finale di live contest, italia etiopia, savino ha detto un mostro e l'etiopia è comodo vai savino vai savino la cosa è leggera con questo eh fallo sfocare, fallo sfocare, tranquillo, controllalo e poi li tagli addosso, bravo, fallo sfocare, mantieni distanque attenzione ai calci girati forza savino vai stop stop vai vai savino sciaccola, sciaccola